Basta con la macchinetta, tu cazzo pensi adesso, a camera caffè? Dove sono i fogli della stampante, zio maiali? E vi becco a messaggiare su WhatsApp quanto a vero Dio vi metto alla ghigliottina Se c'è un'emergenza, cazzi vostro Ridi, ridi, non ti pago più contributi, poi tu lo vedi Fatturare, così io prossimo anno vuole mal dipe e poi risignano sul bello Cerco, segretaria, bona Arrivato allo stagista nuovo? Sì, è arrivato ora Ecco, mettilo due ore nello sgabuzzino al buio, vai 1,75m, seno rifatto Ha provato a bucare allo stagista con un chiodo arrugginito? Ho provato, ma non funziona Nulla, non lo vuole pigliare, tetano Single, no figli, possibilmente maiala Non rompete i coglioni con tredicesima e quattordicesima perché io quest'anno voglio cambiare il Porsche Licenziato, troppi caffè alla macchinetta, vai a lavorare per caffè Borbone e lì ce ne sono quanti ne vuoi Ti ha sputato un cataro nel mio caffè? Dimmi Crede di venire, mia moglie sta per partorire, rimango a casa Che cazzo me ne frega a metti, sembra una cicogna Io lo so che tra di voi vi accoltellereste, ma dovete cooperare, siete colleghi Ho capito colleghi, ma mi ha tagliato di netto un dito È vero? Sì, ma mi ha esticato lui in pausa prana Via, se stai a ritocca a lui è festa finita